10 5 4 3 2 1 vai 100 ti ricentro alla righera accendo destro 70 al palo accendo sinistro 100 stacchio per l'inversione di distra stretta l'inversione di distra stretta vai distra 2 scendi distra 2 scendi 70 attieni sinistra da destra 5 tienila alla casa destra 3 più occhio destra 3 più in distra 4 tienila in destra 3 occhio in destra 3 occhio in distra 4 apre vai 100 attenzione scicanna intorno alla sinistra attenzione scicanna intorno alla sinistra alla ringhiera destro pieno di distra 70 alla tappella sinistra 5 per destra 5 palla e vai 200 di distra cangello stacca destra 1 sale stacca destra 1 sale vai 150 tienila sinistra al palo accendo destro 150 a vista allo stop allo stop stacca distra 2 al video stacca distra 2 al video vai destra 3 in distra 5 in destra 4 tienila in destra 4 tienila agli olivi agli olivi distra 4 apre al palo distra 5 agli olivi distra 4 apre al palo distra 5 tienila subito destra 3 lunga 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 destra 3 lunga lunga tienila alla cappella distra 4 apre distra 4 apre e vai 100 al cartello destra 5 tienila tienila in distra 5 vai subito al cartello accendo sinistro subito al cartello accendo sinistro e attenzione attenzione cicana entra da destra attenzione attenzione cicana entra da destra vai sinistra 5 vai sinistra 5 in destra 5 arrello e stacca per la destra 3 tienila stacca destra 3 tienila al cartello destra 4 più subito stacca subito stacca tornante a destra scendi tornante a destra scendi destra 3 tienila scicola distra 5 guarda che appello si distra 3 scicola distra 5 scicola per distra 5 sconnesso distra 5 sconnesso arrello distra 4 arrello distra 4 in destra 4 tienila subito a rail subito a rail distra 3 lunga lunga distra 3 lunga lunga per destra distra lunga lunga per destra 4 per la cartella distra 3 lunga al cartello distra 3 lunga 3 lunga al cartello di centro, al cartello di ricentro per destra 4, lunga lunga tienila, subito sinistra 3 più, subito sinistra 3 più per destra 5 per ancora destra 5 apri 150 fai 150 ok possiamo abbassare garantito